Sì, noi abbiamo dei dati molto importanti su Gorizia. In un anno con la Capitale Europea della Cultura le presenze turistiche a Gorizia sono aumentate del 25%, addirittura se parametrate al 2019 abbiamo un aumento che sfiora il 120%. Numeri ovviamente impensabili fino a qualche anno addietro, ma sicuramente numeri sfidanti perché ci mettono di fronte a dover costruire la strada per potenziare questo percorso. E per questo, per esempio, ho annunciato proprio oggi la volontà di Regione Friuli-Venezia Giulia di valorizzare ancora di più la Digital Art Gallery, che sta avendo un successo straordinario. Entro qualche mese credo entrerà fra le prime 10 attrazioni più viste a livello italiano, ma vogliamo potenziarla e stiamo ipotizzando di fare il primo festival d'arte digitale europeo proprio a Gorizia, coinvolgendo artisti da tutto il mondo, e i vincitori saranno esposti proprio alla Digital Art Gallery. Non solo, la proposta che ho lanciato proprio oggi per gli 80 anni di Confcommercio è quello di fare diventare di Gorizia il primo vero centro commerciale ma cittadino, cioè di una città non finto, ricostruito in un palazzo fuori. Cioè la città può diventare attrattiva se riusciamo a fare accordi e portare le grandi marche del Made in Italy, i grandi marchi del Made in Italy a Gorizia, perché è in un punto strategico che prende tutti i flussi che vanno dal centro Europa al nord Europa verso il sud, verso anche le mete turistiche, e può veramente creare grandi nuove opportunità per Gorizia e per il Friuli Venezia Giulia.